Allora, Sheikh ha iniziato con i versetti del Corano della Surah Baqarah, che voi tutti sapete, l'obbligo del Ramadan, per voi che credete, è stato prescritto il Ramadan, obbligo per voi come è stato per i popoli precedenti prima di voi, e poi continuate se il Ramadan, è stato sceso il Corano che è guida per i credenti, e poi anche quando i miei servi mi pregano, mi invocano, io sono vicino di loro e rispondo quando loro mi invocano a me. E poi l'ultimo versetto dell'obbligo del Ramadan, nelle notti di Ramadan, potete avvicinare le vostre donne, loro sono resti calma per voi e anche voi siete calma per loro. E poi Sheikh ha continuato a parlare che il mese di Ramadan qui ha avuto luogo la prima rivelazione del Corano, cioè che è stato sceso il Corano guida per i credenti timorati. Il nostro imam nella khutbah di oggi si è fermato nelle tre virtù che riguardano del Corano, che riguardano questo basso mondo dunya, cioè, prima virtù, aumentare la fede, come disse il nostro Signore Allah subhanahu wa ta'ala nella Surah Anfal, وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ, quando vengono recitati a loro i suoi versetti di Allah, cosa si fa? زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, accresce la loro fede nei loro cuori. La seconda virtù che riguarda il Corano, che riguarda questo basso mondo, è misericordia. Come Sheikh ha recitato il versetto del Corano, che ha detto وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Che vuol dire, quando viene letto il Corano, prestate attenzione e state zitti, cioè state zitti, ascoltate con molta attenzione, smettete di fare qualsiasi cosa, state lavorando, eccetera, allora lasciate e ascoltate il Corano. Il motivo? لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, può darsi così vi possa essere dato la misericordia da parte di Allah subhanahu wa ta'ala. Il terzo virtù del Corano che riguarda questo basso mondo è guarigione. Il Corano è guarigione per i cuori, per il corpo, per la parte psicologica, per la parte fisica del nostro corpo e per tutto il nostro corpo. Come Sheikh ha recitato il versetto del Corano, la Surah Isra, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Abbiamo fatto scendere il Corano, guarigione, anche rahmah e misericordia, lil mu'minin, per i credenti. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Invece per i opprimenti, per i disobbedienti, non aumenta altro che disobbedienza. E i tre punti che riguardano il Corano al di là, nell'altra vita, sono l'intercessione del Corano per colui che ha letto il Corano in questo basso mondo. Sheikh ha fatto ricordare un compagno del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam che stava leggendo il Corano, e nel posto dove lui leggeva il Corano, fino al cielo si è rialzato una luce
E lui si è spaventato, indomani ha chiesto al profeta sallallahu alaihi wasallam di che cosa è venuto questo. Il profeta sallallahu alaihi wasallam ha detto che sono stati angeli che sono scesi a leggere il Corano e ascoltare il Corano insieme con te. Vuol dire che il Corano è un intercessore per noi al di là. Il profeta sallallahu alaihi wasallam ha detto: il digiuno e il Corano intercederanno per il servo nel giorno della resurrezione. Secondo virtù del Corano che riguarda al di là, è ascesa in paradiso. Il profeta Muhammad, che la pace e le preghiere di Allah subhanahu wa ta'ala sono su di lui, ha detto: si dice a quello che ha vissuto con il Corano e gli ha considerato il Corano come il suo statuto della vita in questo basso mondo: recita, alzati e recita come recitavi nel mondo basso degli altri. Il tuo livello è all'ultimo versetto che hai detto. E in un altro detto: recita e sali in alto. Recita come recitavi nel basso mondo, cioè in dunya, in vero la tua dimora è presso l'ultimo versetto che recitavi. E l'ultima virtù che il nostro Sheikh ci ha fatto ricordare in questo sermone: corona dei genitori sopra la testa. Il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto: chiunque reciti il Corano e fa ciò che contiene il Corano, i suoi genitori metteranno una corona sopra la testa nel giorno della resurrezione. E questa corona che metteranno i genitori dei figli che sono lettori del Corano, lucida, più che lucida il sole tutto il mondo oggi. Questo sarà la ricompensa per i genitori. Cosa ne pensate per i figli che sono lettori del Corano, che leggono il Corano? E concludiamo con il detto del profeta sallallahu alaihi wasallam che ogni imam, ogni venerdì e ogni sapiente, quando si siedono nelle sedute di leggere il Corano e i detti del profeta sallallahu alaihi wasallam, chiediamo ad Allah subhanahu wa ta'ala di far parte di questi gruppi che, come dice il nostro profeta sallallahu alaihi wasallam, nessun gruppo di persone che si riunisce in una delle case di Allah per recitare il Corano di Allah o studiarla insieme reciprocamente. Imam recita, noi ascoltiamo, e così noi recitiamo e Imam ascolta. Allora cosa succede? Senza che la quiete, la sakina, ha detto il nostro Imam, la calma, la tranquillità discenda su di loro, di quel gruppo. La misericordia li ricopra, gli angeli li circondino e Allah li ricordi a coloro che sono oppresso di Lui, ai angeli. O jazakumullahu khairan insha'Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر
لا إله إلا الله. استقيموا واستووا تراصوا واعتدلوا. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.